Rispondiamo a tutte le critiche che riceviamo sui social. Oh, oggi non ci risparmiamo mica, facciamo un culo così facciamo. No, in realtà che ci siamo resi conto, leggendo i commenti sotto i nostri video, che una parte non ha ben capito quello che facciamo e inizia a criticare senza nemmeno aver visto un po' di video per capire meglio, insomma. Ci Che sta. per chi non lo sapesse, noi viaggiamo con una Panda camperizzata che abbiamo camperizzato proprio noi da zero. La usiamo per fare dei viaggi un po' più low cost. Quando le critiche diventano Offensive e non esatto. costruttive, a quel punto lì bisogna dire la propria opinione. Come ben sapete vi rispondiamo sempre a tutti quanti sotto i commenti di tutti i social, siete davvero tutti molto carini, questi qua sono un branco di... ci leviamo qualche sassolino dalla scarpa. Ma prima di iniziare, come sempre, se non siete iscritti al canale, mi raccomando, se questi video vi piacciono, tra l'altro oggi è un buon momento per scoprire se questi video vi possono interessare oppure no, iscrivetevi al canale e se invece siete già iscritti, un like per supportarci, c'è tanto lavoro dietro i nostri video. Detto ciò, bando le ciance, ciance le bande. Iniziamo. Wow, bello andare in vacanza e trasformarsi in un rom. La vacanza deve essere relax e se non si può fare si resta tranquillamente a casa. Ok, cioè già parti dal presupposto che se fai come stiamo facendo noi, appunto sei un rom e utilizzi questa parola così. Senza neanche sapere il significato. Sembrano quasi probabilmente. espressioni usate così perché si sentono dire allora vabbè la Sono quelle usiamo. cose che si dicono proprio così tanto per dire, no? L'idea di relax non è universale per tutti, secondo noi. Cioè, c'è chi vive la vacanza come solo relax, mi siedo sul lettino, mi abbronzo e sto senza far nulla, ma c'è chi invece, tipo Chris, si rompe dannatamente. Io non ce la faccio a stare tipo in spiaggia per dire tutto il tempo, prendere il sole, è una cosa proprio che non faccio mai. C'è chi vive il relax così e la vacanza così, ma chi invece come noi invece vuole l'avventura, vuole cercare qualcosa in più. Ognuno vive la vacanza come meglio crede, Il fondamentalmente. problema di questo commento secondo noi è proprio quello, il fatto che non si lascia aperta la possibilità all'altro di vivere la vacanza come preferisce. La vacanza, perché i viaggi. I viaggi. E si dice allora resta a casa, ma perché io devo rimanere a casa perché non condivido la tua stessa idea di viaggio? Se non vado in un resort a 5 stelle allora devo rimanere a casa? Meno male che non andiamo tutti negli stessi posti, sennò Caspita, che palle. sì. La cosa drammatica è che c'è gente che crede si possa avere un futuro del genere lasciando gli studi eccetera per il nulla. È drammatico. Esagerato, ma anche perché poi è un commento di una persona che non ci conosce. Marta ha una laurea triennale e un master, per dire, non è che ha lasciato gli studi. E Cri ha fatto comunque Io ho fatto il conservatorio. ha fatto il conservatorio, quindi non abbiamo lasciato gli studi, abbiamo semplicemente, secondo noi, preso un percorso che è leggermente diverso rispetto alla strada canonica, magari che tutti si aspettano che tu Sì, prenda. è un- Cioè, ben venga, soprattutto al giorno d'oggi, ci sono diverse possibilità in tanti ambiti, ci sta, è giusto. Noi ci teniamo comunque a specificare di non aver mai detto di lasciare gli studi, Di non lavorare. piuttosto che la Panda sia la risposta a tutti i problemi e lo stile di vita da seguire. Anche perché noi non stiamo obbligando le persone che vedono i nostri video a fare quello che facciamo noi o comunque a fare certe cose che noi non abbiamo neanche esplicitamente mai detto, perché nessuno ha mai parlato di studio, di lavoro o di altro. Studiare è importante, lavorare è importante, ognuno fa gli studi che meglio crede e lavora dove Come meglio preferisce. crede, come meglio può, dove può. È che bisogna, secondo noi, avere la consapevolezza che esistono strade alternative che a volte richiedono anche più impegno, più lavoro e più difficoltà rispetto a una strada più canonica, più classica. Loro staranno appunto vedendo questo video qua tranquilli e sereni, ma non sanno che dietro questo video qua ci sono ore e ore di studio, ore e ore di montaggio, di riprese. Ragazzi, se non è questo un lavoro, ditemi voi che cos'è. Cioè spesso non si vede tutta l'impalcatura che c'è dietro, cioè tipo Cri passa ore e ore di editing e Ore e montaggio, ore, ma davvero per quello ore e che voi ore. vedete in 10 minuti. Ci sono due commenti che potremmo raggruppare in un unico commento per rispondere una volta sola senza dilungarci troppo. E quella sarebbe una camperizzazione, ma per piacere. Ma perché ostinarsi ad usare la parola camperizzata? O non conoscete il significato della parola o siete convinti di qualcosa che non esiste o pensate di prendere in giro la gente. Fate quello che può fare un barbone che vive in auto. A me, Cioè, posso schifo. dirlo, che a me manda in bestia la cosa che ci sia un'idea di camperizzazione e basta. Cioè la camperizzazione per molti è o il camper, il van, il mezzo enorme off-road camperizzato. Cioè camperizzare vuol dire adibire un veicolo al campeggio. E questo è il significato corretto della parola. Cioè non è ok. che lo diciamo noi, basta che cercate su digita. Google, siete benissimo capaci tutti quanti a farlo. E noi sulla nostra Panda cacchio abbiamo messo il letto che ha anche lo spazio di stivaggio dentro per tutta la roba che usiamo per
cucinare, per lavare i piatti, per mangiare, il baule sopra con la roba per lavarci, per andare in bagno, i vestiti. Il tavolino dietro che utilizziamo per cucinare. Esatto, quello che abbiamo costruito tra l'altro Catenelle. noi da zero, tutta la camperizzazione, perché noi la chiamiamo così, come dobbiamo chiamarla altrimenti? Sì, è una camperizzazione. L'abbiamo costruita noi con l'aiuto di mio papà, di Mauro Incascina. Mi ha fatto anche una guida, raga, tra l'altro, su come costruire, per chi magari pensa, ma sì, dicono, poi no, abbiamo fatto una guida. Per chi vuole costruirla, qua sotto in descrizione trovate il link e trovate la nostra guida che abbiamo realizzato passo dopo passo per costruire per filo, proprio per segno, la camperizzazione che abbiamo Anche noi sulla perché Panda. Non è che noi abbiamo messo, come dice qualcuno, 2 robe nel bagagliaio, abbiamo fatto chiudi il bagagliaio e vai. Ma anche se fosse comunque, anche tutte quelle persone che prendono per la prima volta, buttano il materassino in macchina e prendono 2 robette per campeggiare, hanno camperizzato il veicolo, che vi piaccia o no, è così, è già adibita al campeggio la macchina così. Non giudicate il mezzo dall'apparenza. E dalle dimensioni. Dalle dimensioni, soprattutto dalle dimensioni, soprattutto. Questo possiamo dire è il più imbecille degli imbecilli, per Ecco, citarlo. i commenti. Il più imbecille degli imbecilli ci arriverebbe a occhi chiusi. Spero vivamente che non sia davvero così, che non tutti i vostri coetanei siano così deficienti. E questo non è una critica, questo No, è un insulto un bello insulto. buono. Perché cosa poi? Cioè, dà un po' fastidio il fatto che ci si debba nascondere dietro delle etichette, lanciando un po' queste etichette a caso, perché non si conosce la persona, non si conosce la storia, invece che argomentare la propria posizione. Perché non ci hai detto cosa non ti piace del nostro progetto, cosa miglioreresti, come faresti le cose diversamente? C'è chi ci scrive, io non lo farei mai perché ho troppo poco spazio, preferisco un camper. Grazie che ce l'hai detto, bellissimo. Almeno hai detto la tua opinione, hai giustificato il fatto, giustificato, non è che hai giustificato, hai espresso come secondo te sarebbe meglio viversi questo tipo di avventure, che è Però- una tua opinione, come la nostra potrebbe essere diversa dalla tua, ma non c'è giusto o sbagliato, Però andare a etichettare delle persone come deficienti quasi dall'alto sembra quasi Sì, differenza generazionale anche se io ho più vogliamo. esperienza, ho più età, quindi posso permettermi di dirti queste cose. Anche perché il riferimento ai coetanei sembra quasi dire voi ragazzotti, no, giovanotti che Sì, non voi siete sapete- degli stupidi, i vostri coetanei invece speriamo siano meglio di voi fondamentalmente. Secondo me invece che cercare questo scontro è meglio un po' il dialogo a volte, no? Anzi sempre. Sempre meglio di Magari un po' trovare un punto di incontro. Ma no, Stanno intensificando. no, questo qua è esagerato. Siete la rovina di chi pensa davvero di poter praticare turismo itinerante. Immagino che tu, emoji della cacchina nei boschi, e che ti lavi nella bacinella. Carino anche da vedere e si informi meglio in merito alla normativa. Madonna, io mi ricordo le serate che abbiamo passato a informarci in realtà sulla normativa, abbiamo fatto intere serate, intere giornate a capire. E 1000 dubbi. Sì, Perché infatti. ti ricordi quando eravamo lì che cercavamo tutti gli articoli, non li trovavamo, abbiamo dovuto contattare la motorizzazione, le forze dell'ordine. Di tutto, Disastro. siamo stati in ballo Disastro. davvero tanto e vi assicuriamo, poi sulla questione normativa ci torniamo con altri commenti perché hanno toccato proprio il punto, però noi siamo rispettosi dell'ambiente al 1000%, siamo stati fortunatamente educati entrambi in famiglie rispettose di tutto e quindi vi possiamo assicurare che abbiamo visto persone che non praticano turismo itinerante, che fanno inquinano molto molto peggio, di più e fanno molto molto peggio rispetto a persone come camperisti o altri ragazzi che abbiamo incontrato. Piuttosto è un problema dell'educazione che hai, di come ti comporti verso le altre persone, verso i luoghi in cui ti ritrovi. C'è chi è un normale cittadino e inquina, c'è chi non inquina. Parliamoci e non chiaro. sporca, cioè, Ok, nelle piazze delle grandi città non si può campeggiare, ok? Non ci sono i camperisti, non c'è gente che campeggia, eppure la sporcizia la si trova per terra ovunque. Cioè non è colpa dei camperisti, per dire, no? È colpa di qualcuno che ha fatto ciò che non doveva fare. Qua abbiamo ancora un altro paio di commenti che possiamo raggruppare in modo da rispondere una volta sola. Abbiamo un po'. Ho ho fatto male. Una ginocchiata sul tavolo, mi è rimasto qua attaccato. Ormai ci si inventa di tutto per qualche like nella speranza di guadagni facili. Poi, panda camperizzata per cosa? Per un minuscolo letto? Non sanno più cosa inventare per guadagnare soldi. Allora, innanzitutto, magari guadagnassimo così tanti soldi come alludete voi e soprattutto vi possiamo assicurare che non si tratta per niente di guadagni facili. Non abbiamo mai parlato di guadagni qua sui social, se è una cosa che vi può interessare ne possiamo parlare. Chi ha iniziato un progetto, un investimento proprio può capire quanto sia Tranquillamente. difficile. È difficilissimo partire perché si investe tanto Tempo, energie, denaro, tutto. Cioè, Tutto. noi giochiamo il tutto e per tutto in molti casi. Poi soprattutto non è che ci siamo inventati la panda perché volevamo guadagnarci. Noi abbiamo iniziato a viaggiare perché Ma ci perché, piaceva. esatto, in realtà il progetto della Panda camperizzata nasce proprio perché noi in primis volevamo viaggiare in questo modo perché ci piaceva l'idea di viaggiare così e l'idea anche di risparmiare quando si
si affronta un viaggio. Ecco. Infatti abbiamo investito del denaro, ne abbiamo anche risparmiato grazie ai viaggi che abbiamo fatto, perché Alla altrimenti... fine, se andiamo a fare un attimo due calcoli, è più quello che ci abbiamo guadagnato che quello che ci abbiamo speso, diciamo, a livello di viaggi. Quello sì. Perché viaggiando diversamente avremmo speso molto di più, invece così abbiamo investito nell'attrezzatura che ci serve e l'attrezzatura ora ce l'abbiamo, quindi possiamo fare infiniti viaggi con quell'attrezzatura lì. Poi la storia dei guadagni, cioè lavorare qui sui social appunto è un lavoro. Proseguiamo. Tra l'altro, se vi interessa un video sui guadagni, qualcosa del genere, come funziona il mondo lavorativo sui social, fatecelo sapere qui sotto nei commenti, che noi facciamo un video, però se non ci fate sapere noi non lo sappiamo. Altro giro, altri scappati di casa, che se i nonni non vi danno un ventino manco la benzina mettete ancora sui soldi. Sui soldi. Però aspetta, prima era guadagniamo facile, adesso è non guadagniamo abbastanza e quindi i nonni ci devono dare i 20 euro. È il contrario. Cioè il contrario. Allora in realtà innanzitutto, se la gente non sa nulla della nostra situazione economica, perché fare allusioni che non hanno un fondamento? Nessuno sa quanto tempo abbiamo lavorato, dove abbiamo lavorato, perché comunque gli scorsi anni io stavo facendo un lavoro totalmente diverso da questo, Marta uguale. E poi soprattutto sembra quasi che dicendo così non si capisca quasi che è una scelta consapevole quella che noi facciamo, non è una scelta dettata dal denaro. La benzina ce la paghiamo con i nostri soldi, non abbiamo bisogno della Spoiler, non ci mantiene nessuno, ci manteniamo ragazzi, solo con quello che facciamo noi. Quanto riguarda il lavoro, i viaggi, Sì. eccetera, noi non convivendo chiaramente abbiamo molte meno spese rispetto a persone che convivono, ma è una scelta nostra che abbiamo fatto consapevolmente. Non abbiamo mai avuto la necessità di andare a convivere. Piccola parentesi riguardo alle nonne e in generale alle nostre famiglie, noi abbiamo la fortuna enorme che ci supportino in tutto, e non dandoci 20 euro, ma supportandoci in quello che facciamo, motivandoci, che è una cosa che vale molto più di un ventino, ve lo assicuriamo. Quindi tra l'altro c'è anche una nonna che ci segue qua su YouTube e su tutti i social. Ciao nonna. Questo Eccoli. è un altro cattivo, posso dire, è vero mo? Ma sì, sono quei commenti che la gente fa per frustrazione alla fine. Che disagio, da pori cristi, peggio degli scappati di casa. Che tristezza postare, far credere che è una meraviglia. Allora, innanzitutto sti scappati di casa, ragazzi, noi abbiamo una casa, non siamo scappati, ve lo assicurano le nostre famiglie, abbiamo 2 case bellissime, splendide. Cioè, ma questo posto cosa vi sembra? Cioè, nel senso, è una stanza, no? Quindi è una stanza, presumibilmente non è una stanza a caso in mezzo al deserto. E neanche in Panda. Ok, neanche in Panda, no? Chiaramente qua, questo non è un green screen, perché qualcuno potrebbe pensare è un green screen. Non lo è, cioè vi giuro che il muro qua esiste davvero, qua ci sono dei cuscini perché qua c'è un divano, voi forse non lo vedete, cioè è tutto tangibile. Non conviviamo, ma viviamo ancora con le nostre famiglie e non è un problema dirlo, anche perché i nostri progetti al momento sono altri, non sono quelli di andare a convivere, e noi viaggiamo con la Panda, che vuol dire che la usiamo per i nostri viaggi, non viviamo costantemente in macchina. Non ci viviamo in Panda, ci viaggiamo, è diverso. Ma fatela finita, poveracci, da un po' gira la moda di camperizzare ogni cosa e di fare viaggi, e al max si spostano 3 ore da casa. Allora, tra l'altro questa cosa cade a pennello. Cade a pennello questa cosa del camperizzare, perché abbiamo appena camperizzato un mezzo che non ha senso. Cioè, non ha senso. Lo vedrete prossimamente nei prossimi video. Se non volete perdervelo, come sempre, iscrivetevi al canale. Tu che hai scritto questo commento, ma sai quante cose si possono vedere a 3 ore da casa? Adesso apriamo qua una cartina, ok? Noi ci troviamo dove c'è il puntino rosso, metteremo un puntino rosso. Sì, non vi diciamo proprio dove abitiamo, la zona. All'incirca, più o meno siamo qua. 3 ore da casa sono all'incirca, esagerando, 300 km. 250, 300, fai una media, 270 km va bene, ok. Tiriamo un raggio di 270 km da questo puntino rosso. Ma quanta cacchio di roba c'è da vedere? Laghi, montagne, il mare, arrivi ovunque praticamente. Cioè, a volte si pensa che per fare viaggi spettacolari devi viaggiare chilometri e chilometri, andare dall'altra parte del mondo, chissà quanto. Non è per forza così. Ben venga chi fa vedere anche i viaggi dall'altra parte del mondo. Cacchio, nulla a togliere, ci sono dei creator pazzeschi che fanno vedere delle cose pazzesche che uno obiettivamente magari non riuscirebbe neanche ad andare a vedere, perché questi viaggi hanno dei costi importanti. E tra l'altro sfido chiunque di voi a fare continuamente viaggi di questo tipo, andare dall'altra parte del mondo. Fateci sapere nei commenti quanti di voi viaggiano così, piuttosto che un pochino più semplici, che è un po' quello che mostriamo anche noi, ma non per forza, perché se uno ha visto i video sul nostro canale avrà visto che siamo andati a Roma, abbiamo
ho fatto un progetto senza navigatore, senza internet fino a Roma, che non è esattamente a 3 ore di distanza dove siamo noi. Ci capita anche di andare più lontano, come ci capita di stare più vicino, ma è quello il bello di aver camperizzato un'auto, perché possiamo farci un po' quello che vogliamo, Esatto. quando vogliamo. Che cagata pazzesca! Tra il materassino, accumulatore ed altro ci compravo una roulotte da 1.000 euro. Allora adesso, Guarda, per non sapere né leggere né scrivere, facciamo una cosa, andiamo insieme sul marketplace qua, ce l'abbiamo a schermo, andiamo in diretta e cerchiamo roulotte. Amore, cercami roulotte. chiamo qui Novara. Vogliamo vedere se ci sono delle roulotte a 1.000 euro. Vediamo un po', qua vediamo 1.600, adesso 600 euro, con quei soldi Sono abbiamo 600 euro, abbiamo esatto. camperizzato la macchina con quei soldi. Esatto, tra l'altro se volete un video nel dettaglio nel quale vi facciamo vedere appunto tutti i costi della Panda camperizzata, scriveteci nei commenti. Poi 3.400, 9.000, 2.400, abbiamo 5, un 2.000 comunque il doppio di quello che diceva. nei commento. Comunque, come state vedendo a schermo, trovarne una a 1.000 è un po' difficile. E attenzione, Ragazzi, non è solo 1.000, perché poi cos'è che c'è? I costi, deve essere anche funzionante, perché sennò la manutenzione. prova a attaccare una roulotte all'auto e prova a fare un I po' di consumi. chilometri. Quanti consumi salgono alle stelle, eh? E tolto il fatto che comunque non viaggi così tranquillamente come con una macchina, si può dire, hai un ingombro in più. Devi parcheggiare la macchina, devi parcheggiare Parcheggiare. la roulotte. Nulla contro, Esatto, perché poi sembra che andiamo a dire, sembra no, che, devi viaggiare sembra con che la stiamo roulotte. attaccando, cacchio, roulotte che schifo, una merda. No, non è non vero, è cioè, questo. anzi, è un'alternativa anche alla roulotte, però noi stiamo semplicemente rispondendo a quel commento lì. Prima di andare a dire con quei soldi ci facevo XYZ, Fate vedere due prezzi almeno, no? Esatto, fare un po' i calcoli. Ma scusa, basta guadagnare di più e non fare i pezzenti così, ma viaggiare con stile. Un vecchio Cayenne, un Range Rover anni 80, un Volvo Polar, una cassa di cliché e un Non so caviarino. neanche come si legge sta Non so neanche parola come in si legga. francese. È- Sono è troppo un- poveri per conoscerlo. Vabbè, è un vino prestigioso, per la santa carità. Il punto è che la Panda noi l'abbiamo camperizzata perché ce l'avevamo, no? E questa cosa non l'hanno ancora capita alcuni, evidentemente, no? Ma non ho neanche capito forse che a noi non interesserebbe comunque avere un Cayenne, un Range Rover o queste cose costose. Probabilmente avremmo camperizzato la Panda lo stesso, ma perché c'era uno scopo dietro alla camperizzazione di un veicolo del genere, un veicolo così piccolo. Sapete se Cria avesse in questo momento più soldi cosa si comprerebbe? Lo so cosa ti compreresti. Non diciamolo. Una Panda Cross. Io vorrei una No, Panda Cross. La Panda Cross. Cioè, ma sai che roba? Cioè, con la Panda, scusami, a parte che siamo andati ovunque, ok? Figurati, Non è dici la 4x4, Cross. non è rialzata, niente di niente. Pensate con la Cross dove vai? Ovunque, Cioè, vai vai. sopra Monte Rosa. Comunque stiamo andando avanti a leggere quei commenti, ci siamo resi conto che ce n'è davvero tanti ancora. Secondo me conviene chiedere a loro, piuttosto se vogliono vedere una parte 2. Se volete vedere altre parti di questi commenti, altre risposte, scrivetecelo qua sotto, più che altro perché ci sono ancora delle chicche, ecco, però non vogliamo stare qua a tediarvi, fare un film, quindi se vi interessa ditecelo qua sotto e facciamo altri Facciamo video. una parte 2 in cui rispondiamo ad altri commenti. Cioè, i social fortunatamente comunque uniscono le persone, perché alla fine abbiamo conosciuto un sacco di gente bellissima tramite questo progetto. Voi, perché alcuni di voi sono venuti a trovarci in diverse occasioni. Possiamo raccontare la nostra storia, che non è una cosa scontata, poter Assolutamente. parlare appunto anche in questo momento. Il punto è che c'è un rovescio della medaglia, come in Tutte le tutto, cose alla fine. e spesso si confonde la libertà di espressione con la libertà di poter offendere, di poter insultare e criticare persone, come dal vivo non si farebbe, perché io sono sicura che la gente che commenta dal vivo non ci verrebbe a dire oh ma poveracci, oh ma pezzenti, cioè dai. Si girano dall'altra parte e vanno. Hanno tolto i filtri i social. Questo video era solo per aiutare a riflettere anche su questo argomento, anche su questa cosa. Speriamo che abbia colto insomma il punto, e però ecco che sia una riflessione per tutti. Tutte Poi le magari cose- qualcuno non è d'accordo su quello che abbiamo detto e ci stava benissimo così, è giusto. Vi ringraziamo per aver visto il video fino a questo punto. Se ancora non siete iscritti al canale, siete nuovi, se vi piacciono iscrivetevi, se non vi piacciono tranquilli. Commentate, magari potremo rispondere al vostro commento in un prossimo video. Comunque ci fa piacere rispondervi. Grazie mille, noi ci vediamo al prossimo video. Ciao! Ciao!